Per festeggiare la notte di San Valentino, The Untouchable Show Dinner Club di Bassano del Grappa ha proposto un weekend in love accompagnato dal concerto di uno dei top blues guitar player internazionale, Luca Giordano, che per la seconda volta è salito sul palco degli Intoccabili con la sua band, composta da Fabrizio Ginoble alla tastiera, Lorenzo Poliandri alla batteria, Walter Cerasani al basso. Tornare su questo palco è stato eccezionale, per la seconda volta ci siamo trovati benissimo come la prima volta. E dicevo, suonare con un'atmosfera del genere, insomma, e con una qualità di insonorizzazione e di audio del genere, insomma, aiuta tanto lo spettacolo e i musicisti, quindi è carburante per la band, insomma. Io ho scoperto il blues quando avevo 16 anni, suonicchiavo già e ho scoperto, visto suonare questa band in questo locale, questo signore che faceva l'assolo di chitarra, poi si fermava, prendeva l'armonica da dentro la giacca e suonava l'armonica, era tutta una cosa molto spontanea, vera, ho percepito la verità del momento e la musica era bellissima, coinvolgente, e da là insomma sono un po' entrato in questo mondo del blues. Poi la passione mi ha portato a vivere negli Stati Uniti, ho vissuto a Chicago per 3 anni e lì ho cominciato la mia avventura di musicista professionista di blues, insomma. I progetti per il mio futuro. Guarda, i progetti per il mio futuro, io già ho diversi concerti e tournée programmati. Saremo in tour a marzo con una cantante americana che si chiama Sharon Lewis da Chicago. Faremo Belgio, Francia, Svizzera, Italia e siamo in giro per un mese a marzo, ma poi di nuovo io sarò negli Stati Uniti a giugno per alcune date al Rosas Lounge di Chicago il 12 giugno con My Timo Rogers e poi si torna, insomma avremo una piccola tournée lì negli Stati Uniti, poi si torna in Italia e c'è la tournée con il grandissimo Sax Gordon, Tony Lee Washington, e questa a luglio, e ad agosto invece sarò in tournée con una diva del Chicago Blues che si chiama Nora Gimbruso. Il locale propone interessanti eventi anche per la prossima settimana, con Leroy Immanuel e Barbara Belloni, che si esibiranno rispettivamente il 19 e 20 febbraio. Ma attesissimi sono i Nine Below Zero, che saranno ospiti del locale italo-americano il 26 febbraio.